l'amore mio non può disperdersi nel vento con le rose. Il 20 dicembre, martedì sera, sono al Teatro San Babila con lo spettacolo Vivere senza malinconia, un viaggio nello swing italiano delle canzoni degli anni 30 e 40, e con una band, devo dire con un gruppo veramente speciale di musicisti di estrazione jazz, tra cui Giorgio De Leo, che è qua al pianoforte, Alfredo Ferrario al clarinetto, Marco Brioschi alla tromba e più tanti altri musicisti, Daniele Davide Parziani al violino, Daniel Buda alla chitarra, eccetera, eccetera. È una serata all'insegna della leggerezza, del divertimento, perché così queste canzoni sono nate all'epoca, in un'epoca molto difficile in cui c'era il fascismo, quindi la gente stava male, però aveva questa voglia di comunicare attraverso le canzonette e la musica, la voglia di vivere senza malinconia. Le canzoni che ascolterete il 20 me le cantava spesso e volentieri al telefono Alda Merini, con la quale io ho avuto un rapporto di 16 anni, una collaborazione artistica e soprattutto umana, quindi è per questo che mi è piaciuto quando Giorgio De Leo mi ha proposto di fare questa esperienza nello swing italiano. Mi è venuto in mente Alda Merini quando me le cantavi, ho detto perché no, è una cosa che secondo me merita di farlo. E poi è un tuffo nel passato, perché abbiamo bisogno delle nostre radici. Vivere senza malinconia, vi aspetto in tanti, perché anche in questo periodo soprattutto abbiamo bisogno di leggerezza e abbiamo bisogno di passare dei momenti spensierati. Che vorrebbero strapparlo al cuore.